Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia, le principali notizie. L'inferno di Calenzano, 5 i morti per l'esplosione di un deposito dell'ENI alle porte di Firenze. Recuperato il corpo di Carmelo Corso, autotrasportatore di origine catanese, da anni trapiantato in Toscana. Un caschetto nero in mezzo a tanti altri per ricordare chi non c'è più. Nasce a Catania l'albero per la sicurezza sul lavoro. Nessun politico della regione siciliana a tavolo Versalis a Roma, eppure rischiano il posto in 1000. Il vescovo di Ragusa La Placa sorpreso e rammaricato, una grave sottovalutazione. A Siracusa, il 17enne fermato per aver ucciso a coltellate il vicino di casa morto dissanguato. Il giovane si è costituito oscuro il movente. Il carcere come il ring, incontri di box e scommesse gestite dalla mafia nel penitenziario di Agrigento. La denuncia del sindacato, non c'è più limite. Truffa sul superbonus. A Messina sequestrata una società edile di crediti d'imposta inesistenti, oltre 1,5 milioni di euro. Tradizioni, a Catania torna Zampognarea, il festival dedicato alle cornamuse e agli altri strumenti musicali caratteristici del Natale nelle chiese della città sino a domenica 29. Calcio, Catania con la testa già al big match con il Potenza, prima di 2 gare casalinghe che potrebbero avvicinare i rossazzurri ai piani alti della classifica. Bentrovati. In apertura all'inferno di Calenzano, 5 dicevamo i morti accertati per l'esplosione di un deposito dell'ENI alle porte di Firenze. Recuperato anche il corpo di Carmelo Corso, l'autotrasportatore di origine catanese da anni trapiantato in Toscana. Tonino De Manna. Un uomo del sud, Carmelo Corso, 57 anni, partito da Catania per trovare lavoro in Toscana, è morto a Calenzano, alle porte di Firenze, in una terribile esplosione nel deposito ENI che ha causato l'ennesima strage sul lavoro. 5 le vittime, 26 feriti, 2 dei quali gravemente ustionati. La deflagrazione è stata provocata dallo sversamento di benzina durante il carico di carburanti sulle autobotti in coda, un inferno di fuoco ed un boato paragonabile ad una bomba ad alto potenziale che ha sventrato tutto e dilaniato i corpi, tanto da renderli irriconoscibili. I dispersi, tra cui Carmelo Corso, sono stati recuperati tra detriti e ferraglie nel deposito ENI. Era entrato nel deposito ENI 4 minuti prima che avvenisse l'esplosione. Il suo ingresso, infatti, registrato alle 10:16 e 20 secondi. Carmelo, sempre in viaggio con la paura addosso, prima da guardia giurata per conto di ENI, poi da autista presso la RAT di Firenze, si trovava lì ieri mattina e non sapeva che da lì a poco sarebbe stato l'ultimo viaggio. Da diverso tempo residente a Calenzano, lascia la moglie Tamara e 2 figli di 25 e 22 anni che ieri hanno subito fatto la spola tra gli ospedali di Firenze, prima tappa al Careggi, per avere notizie del familiare. La procura di Prato indaga per omicidio colposo e sui tanti allarmi inascoltati ed in molti puntano il dito anche all'esterno dello stabilimento ENI, un luogo inappropriato per le funzioni che lì vengono svolte, ha detto il presidente della regione toscana Eugenio Giani. Alla fine degli anni 50 era tutta aperta campagna, oggi quell'area è densamente popolata dal punto di vista industriale, con molte case ed un centro commerciale. E dopo ogni tragedia si susseguono le polemiche, insorgono i sindacati che hanno già proclamato scioperi, assemblee e presidi. Oltre 500 i lavoratori si sono dati appuntamento questa mattina a Livorno per una guerra silenziosa che sembra non finire mai. Infatti la tragedia di Calenzano è solo l'ultima di un'autentica mattanza sul lavoro e per accendere i riflettori su questo dramma, anche in periodo natalizio, nasce a Catania l'albero per la sicurezza. Simone Mazzoni. Il lavoratore deve rientrare a casa, sul lavoro deve essere più sicuro, no così che uno parte la mattina e non ritorna più.
Un caschetto nero in mezzo a tanti altri, a ricordare chi non c'è più. La tragedia di Calenzano, l'ultima in ordine di tempo, in un simbolo che da oggi è visibile in piazza Turiferro a Catania, così come in oltre 60 siti in Italia, grazie all'idea dell'artista Francesco Sbolzani, promossa da ANCE e ANMIL, le associazioni dei costruttori edili e degli invalidi del lavoro, qui per il terzo anno consecutivo. Si chiama l'Albero per la sicurezza e vuole accendere riflettori anche in periodo di festa sui tanti, troppi incidenti sul lavoro, molti dei quali mortali. La sicurezza è un tema dove non si può arretrare, dobbiamo essere sempre attenti e vigili, dall'altro lato i controlli ci devono essere. Queste casche rappresentano il giallo il lavoro, il rosso l'infortunio e il nero la morte. Dove finisce la sicurezza inizia l'infortunio. L'esplosione nel sito fiorentino ha scosso parecchio i lavoratori che guardano con paura e rabbia a questo tipo di tragedie. A me dispiace parecchio perché quando ci sono questi incidenti sul lavoro sono sempre collega di lavoro e non va bene. Manca la sicurezza sui lavori, su tanti posti e bisogna essere più sicuri, assicurare di più i cantieri perché ci sono troppi incidenti. È ora di finirla con questa mattanza, dicono. Nei primi 10 mesi del 2024 sono 890 le vittime accertate in Italia, 22 in più rispetto allo stesso periodo dell'anno precedente, mentre centinaia sono gli infortuni registrati giornalmente. Nessun politico della regione siciliana al tavolo Versalis a Roma, eppure rischiano il posto 1000 lavoratori. Il vescovo di Ragusa La Placa dice di essere sorpreso e rammaricato per queste assenze. È una grave sottovalutazione, aggiunge. Veronica Barbarino. Mi ha molto sorpreso e rammaricato l'avere appreso che, pur essendo stati invitati, né il Presidente della Regione né nessun altro politico abbia partecipato al tavolo che si è tenuto a Roma. Sorpreso e rammaricato, così si è detto il vescovo di Ragusa durante l'omelia del Pontificale dell'Immacolata, riferendosi al tavolo convocato dal Ministero delle Imprese e del Made in Italy a Roma per discutere della chiusura annunciata dello stabilimento di Versalis Seni di Ragusa il 31 dicembre. Appare evidente che si stiano sottovalutando sia da parte dell'ENI e del governo centrale, come anche da parte di quello regionale, le devastanti conseguenze che una politica miope di deindustrializzazione produrrebbe sul nostro territorio. Nei giorni scorsi una delegazione di lavoratori insieme ai responsabili di consorzi di trasporto dell'indotto di Versalis e ai responsabili della CNA hanno manifestato al vescovo il loro scoramento per l'evolversi di una crisi che fra qualche giorno li vedrà perdere il lavoro. Da qui l'invito alla politica a trovare soluzioni sostenibili ed evitare il collasso sociale. I nostri politici si facciano sentire con più coraggio e determinazione. A Siracusa un 17enne è stato fermato con l'accusa di aver ucciso a coltellate un vicino di casa, morto dissanguato. Il giovane si è costituito, ancora oscuro, il movente dell'omicidio. Giusy Lazzara. Una lite sulle scale e poi l'aggressione fatale per Cristian Regina, 40 anni, operatore ortofrutticolo, ucciso a coltellate la scorsa notte a Siracusa da un giovane di appena 16 anni. Il ragazzo, che vive nello stesso condominio della vittima, nella notte si è costituito. Fatale la coltellata che il ragazzo ha sferrato al torace dell'uomo, morto quasi subito, dissanguato. Il delitto è avvenuto nel palazzo in via Italia, nella zona nord della città. La lite era cominciata davanti all'androne del palazzo, poi fin sul pianerottolo, urla e spintoni. Dopo l'aggressione mortale, il giovane è fuggito, ma dopo qualche ora, convinto dai familiari e dagli inquirenti, ha deciso di costituirsi. La squadra mobile di Siracusa, che indaga, ha sentito il giovane, che è rimasto vago sui motivi dell'accoltellamento. Per tutta la notte gli inquirenti hanno ascoltato anche i familiari e i condomini per ricostruire il movente dell'omicidio. A quanto pare non ci sarebbero stati problemi di vicinato, ma i motivi sarebbero personali fra i due. Adesso il fascicolo passa alla procura per i minorenni di Siracusa.
Si indaga a Paternò sul ferimento di un 55enne raggiunto a una gamba da un colpo di fucile a pallettoni, sparato da un uomo subito fuggito. Le sue condizioni per fortuna non sono gravi, a soccorrerlo un passante che ha visto la vittima che sanguinava zoppicante in pieno centro. Duro colpo al traffico di droga a Gela, nel quartiere Albani-Roccella. La Guardia di Finanza ha sequestrato oltre 2 kg di cocaina, crack, un'arma da fuoco e denaro contante. 3 le persone arrestate, mentre lo spaccio evolve con metodi, sempre più aggiornati, come la consegna a domicilio. Jerry Italia. Colpo grosso della Guardia di Finanza di Caltanissetta che a Gela ha bloccato una rete di spaccio con un'operazione che ha portato al sequestro di oltre 2 kg di cocaina nel quartiere Albani-Roccella, alla periferia nord della città. L'intervento, scattato grazie alle segnalazioni di cittadini preoccupati per l'aumento degli episodi di spaccio, ha portato alla scoperta di un traffico ben organizzato. Nel corso del blitz, oltre alla coca, i finanzieri hanno sequestrato anche 300 grammi di crack pronti per essere immessi sul mercato, un revolver calibro 38 Smith & Wesson illegalmente detenuto e circa 40.000 euro in contanti, considerati provento dall'attività illecita. La droga veniva confezionata in un appartamento fornito da un complice e distribuita con metodi innovativi come le consegne a domicilio organizzate tramite app di messaggistica. Tra le persone arrestate un 44enne gelese fermato con la droga nella sua auto, un complice che metteva a disposizione l'appartamento e un soggetto già ai domiciliari trovato in possesso di ulteriore droga. 2 di loro sono stati condotti in carcere, mentre il terzo è rimasto agli arresti domiciliari. L'operazione ha evidenziato come il traffico e la vendita di sostanze stupefacenti stia cambiando volto in città, lasciando le piazze tradizionali per sistemi più discreti in grado di raggiungere consumatori di ogni fascia d'età e sociale, rendendo così lo spaccio una piaga trasversale che colpisce famiglie, giovani professionisti e persone insospettabili. Ancora antidroga, i carabinieri di Siracusa hanno arrestato 10 persone, 7 uomini e 3 donne per spaccio di stupefacenti. La base era a Solarino, nell'appartamento di uno degli arrestati, dove l'uomo viveva con la moglie e il figlio, e proprio nei pressi dell'abitazione avveniva quotidianamente la vendita di stupefacenti. Incontri di box e scommesse gestite dai clan mafiosi dentro il carcere di Agrigento. La denuncia del sindacato di polizia penitenziaria. L'illegalità non ha più limiti. Roberta Lunghi. Il carcere di Lorenzo di Agrigento come il ring. La denuncia di incontri di pugilato clandestini con tanto di scommesse controllate dai clan della criminalità organizzata arriva dall'SPP, il sindacato della polizia penitenziaria, dopo la violenta aggressione nei giorni scorsi ai danni di un agente che ha rimediato proprio ad Agrigento un pugno al volto. Il fenomeno, secondo quanto sostiene il segretario generale Aldo Di Giacomo, non riguarderebbe solo il penitenziario agrigentino e i casi sarebbero in rapida diffusione. Gli incontri pugilistici preceduti da vere e proprie lezioni di boxe e allenamenti agonistici contrabbandati per attività sociale sono la riprova, aggiunge Di Giacomo, che nel carcere l'illegalità non ha più limiti. Ci mancano solo nightclub e la prostituzione. Un'ennesima sfaccettatura di quella che sembra divenuta una situazione incontrollabile in Sicilia, dove il segretario nazionale del sindacato si è recato nei giorni scorsi per un tour nei penitenziari. Dalle carceri i detenuti comandano, spadroneggiano e addirittura dalle ultimissime di questa mattina dalle carceri di alta sicurezza riescono a farsi dare il pizzico. Questo segna un'ennesima sconfitta per lo Stato. E sul caso degli incontri nel carcere di Agrigento, agli agenti penitenziari, aggiunge Di Giacomo, non è possibile scaricare il compito scomodo che lo Stato non vuole assumere di fare da arbitri, perché, come già accaduto in molti casi, i poliziotti che cercano di dividere detenuti e clan in rissa finiscono in ospedale a causa di violenti pugni. Nuova truffa sul superbonus. La Guardia di Finanza di Messina ha effettuato un sequestro di crediti d'imposta inesistenti per un valore di circa 1,6 milioni di euro a una società barcellonese del settore edile. Francesco Triolo.
Il meccanismo era quasi perfetto ed era stato ideato appositamente per beneficiare indebitamente delle agevolazioni del cosiddetto decreto rilancio, ma la truffa ideata da una società di costruzione di Barcellona Pozzo di Gotto nel Messinese è finita nella rete dei controlli della Guardia di Finanza di Messina e dalle indagini con tanto di verifica fiscale è stata scoperta la maxi truffa sui bonus edilizi da oltre 2 milioni di euro grazie a crediti d'imposta inesistenti e all'evasione dell'IVA. Il sistema era collaudato con la presentazione di falsi pagamenti tramite bonifico bancario postale parlante delle spese sostenute per i lavori edilizi, così da indurre gli uffici in errore e consentendo all'impresa che ha eseguito i lavori di beneficiare di un vantaggio con la monetizzazione dei crediti di imposta, crediti per un valore di 1.600.000 euro interamente ceduti agli intermediari finanziari che adesso sono stati sequestrati. Inoltre la società barcellonese aveva maturato un'esposizione debitoria nei confronti dell'erario, IVA e ritenute previdenziali non versate, per oltre 640.000 euro. Catania voleva interrompere la relazione con il compagno violento e per questo una 37enne è stata dapprima aggredita verbalmente e minacciata di morte dall'uomo, poi afferrata per un piede, gesto che le ha procurato una lesione alle dita. Barricatasi in auto, in lacrime, ha chiesto aiuto alla polizia. Il magistrato ne ha disposto l'allontanamento d'urgenza dalla casa familiare con proibizione di avvicinamento. Politica. Lombardo, Miccichè e La Galla presenteranno domani a Palermo il loro nuovo partito, un movimento regionale federato a Forza Italia sul piano nazionale. Luca Ciliberti. Lombardo, Miccichè e La Galla, insieme in un unico partito di centro, si intende. Domani pomeriggio alle 16 si presenteranno in un noto hotel a Palermo con tanto di conferenza stampa ufficiale. I tre leader, che hanno estrazioni e storie politiche differenti, tenderanno a colmare il vuoto nell'area moderata con una formazione che guarda alle prossime scadenze elettorali. La prima sarà quella delle provinciali, che saranno però un'elezione di secondo livello. Il bersaglio grosso, ovviamente, è quello di essere determinanti alle prossime elezioni regionali. In quest'ottica Lombardo sarà nei prossimi giorni a Roma da Tajani. Nel corso del Consiglio Nazionale di Forza Italia presieduto da Renato Schifani sarà ufficializzata la federazione con l'MPA dopo il leale appoggio degli autonomisti al Partito Azzurro alle ultime europee che hanno consentito l'elezione di Caterina Chinnici. Forza Italia, attraverso Giorgio Mulè, ha riavvicinato anche l'esperienza di Gianfranco Miccichè, ma la convivenza sotto lo stesso simbolo con il presidente Schifani in Sicilia appare sempre complicata dopo la rottura di questi mesi che ha costretto l'ex pupillo di Berlusconi a transitare nel gruppo misto all'Ars. La strada di un movimento esterno federato potrebbe essere più percorribile. Infine La Galla, che da sindaco di Palermo, il terzo più importante d'Italia, si è fatto promotore dell'iniziativa politica. La Galla, con il suo movimento Idea Sicilia, è sempre stato presente con i suoi riferimenti in tutte le ultime competizioni politiche regionali. Adesso, avrà pensato La Galla, è tempo di strutturarsi anche con una sponda romana. A breve capiremo se queste sono solo suggestioni o è realpolitik. Salvatore Caccamo è il nuovo prefetto di Agrigento. Tra le sue priorità l'emergenza idrica e i ritardi nella programmazione della città capitale della cultura. Davide Sardo. Avvicentamento al vertice della prefettura di Agrigento. Salvatore Caccamo, originario di Palermo, è il nuovo prefetto. Subentra a Filippo Romano, trasferito a Vicenza dopo 1 anno e mezzo di lavoro nella città dei Templi. Caccamo ha lavorato nelle prefetture di Trapani, Palermo ed Enna. È stato inoltre commissario straordinario del comune di Mascali e della provincia regionale di Enna. Poi è stato commissario straordinario nei comuni della Calabria, Scalea e Bovalino, entrambi sciolti per infiltrazioni mafiose. Tra le sue priorità per la provincia d'Agrigento l'emergenza idrica. Mettermi all'opera e quindi anche con l'AICA, con il commissario regionale, con tutti gli altri soggetti, con Sicilia Acque, vorrei un po' immediatamente con loro fare il punto di situazione sia sotto il profilo delle iniziative strutturali che, come sapete, beneficiano anche di finanziamenti,
ma anche sotto l'aspetto anche amministrativo procedurale. Ed ancora il nuovo prefetto di Agrigento ha messo nella sua agenda l'incontro urgente con i vertici della Fondazione di Agrigento, capitale della cultura, che tarda a presentare i progetti. Vorrei mettermi immediatamente all'opera, ecco, per far sì che dai primi del 2025 ecco, la macchina amministrativa e quella organizzativa possa divenire pienamente efficiente. Tradizioni, tempo di avvento e tempo di tradizioni, appunto. A Catania torna Zampognarea, il festival dedicato alle zampogne e alle cornamuse, sino al 29 dicembre. Desiree Ferlito. La tradizione natalizia siciliana con Zampognarea, il festival dedicato alle zampone e alle cornamuse a Catania sino al 29 dicembre. Giovani musicisti, professionisti ma anche amatori zampognari calcheranno le navate delle chiese del centro storico di Catania e le sue zone limitrofe. Tra le location principali figurano le chiese storiche della città, come la chiesa di San Domenico e la basilica cattedrale di Sant'Agata, che accoglieranno esibizioni dal vivo e letture tradizionali. Una serie di appuntamenti imperdibili tra musica, concerti, laboratori e letture. Ogni giorno un'esperienza diversa per chi vuole immergersi nel folklore e nelle tradizioni locali. Gli spettatori potranno assistere a performance dal vivo di artisti del panorama musicale folk. Giunta alla 20ª edizione, il festival, ideato dall'associazione Aria Sud e Darshan con la direzione artistica di Maurizio Cuzzocrea, è ormai un punto di riferimento per la ricerca delle musiche di tradizione orale, alla riscoperta di quelle più nascoste e delle sperimentazioni frutto dell'unione con altre sonorità dell'Italia e del mondo. Quest'anno Zampognarea presenta una rilettura della tradizionale novena, uno spettacolo unico in 9 appuntamenti in altrettante chiese del centro storico della città. L'ingresso è gratuito. Suggestiva proprio, Zampognarea. Adesso è il momento della nostra pausa, tra poco per il calcio, l'avvicinamento del Catania al big match con il Potenza. Rimanete con noi, vi aspettiamo. Riprendiamo con il calcio, Catania con la testa alla Potenza, che sabato prossimo sarà ospite dei rossazzurri al Massimino. La squadra, in caso di vittoria, potrebbe fare un bel salto in avanti in classifica. E intanto la società lancia i mini abbonamenti per le prossime 3 partite. Francesco Triolo. 4 partite per disegnare il proprio futuro, di cui 3 in casa, 3 partite in cui Catania chiede sostegno a Catania. Da qui la decisione della società di lanciare la campagna di mini abbonamenti per le prossime 3 gare al Massimino, quelle a ridosso delle festività natalizie. Potenza, Sorrento, Juve Next Gen a gennaio. Nel mezzo la trasferta in casa della capolista Benevento. Ma adesso c'è da pensare al Potenza, che sul campo ha gli stessi punti dei rossazzurri, con un andamento simile anche nella distribuzione tra quelli fatti in casa e quelli fuori. Qualche differenza nelle reti, il Catania ne ha segnate meno, 27 contro 30 del Potenza, ma ne ha anche subito meno, 17 contro i 23 dei lucani. La squadra di Mimmo Toscano non si è fermata dopo la vittoriosa trasferta di Taranto. Già sulla strada del ritorno in Calabria i giocatori hanno svolto una seduta di allenamento, quindi da oggi la ripresa a pieni giri in vista del match di sabato pomeriggio. Rispetto alla gara dello Iacovone, Toscano potrà riavere Anastasio, che ha scontato la giornata di squalifica, e questo consente al tecnico di avere maggiori possibilità di scelta. Tra gli indisponibili per la trasferta in Puglia sono sempre da valutare le condizioni di Luperini, non ancora al meglio dopo il rientro, e Guglielmotti alle prese con un problema muscolare, mentre Adamonis ha dovuto saltare la convocazione a causa di un trauma contusivo. Siamo arrivati alla conclusione, vi ricordo l'appuntamento con TG Sicilia alle 20, grazie per essere stati con noi, buon pomeriggio.